ciao ragazzi da giovi 87 la mia radio grazie di seguirmi anche oggi andiamo via con la prima dedica grazia per il marito michele dedica la canzone 3000 vase di gaetano settola andiamo via michele è per te da parte di tua moglie grazia di taranto un abbraccio michele a presto ciao ciao con sezza camilla un bacio da ne giubiliamo lo caffè sì tutto quello che voleva essere un'unica come salubiglia 3.000 vase, fosse caso al sucuso, tasto il mio voto in piedi e guardo l'accia a compagna come mi piace, sarò poco piacioso, sì me ne torno a casa e c'entrò da mia chiamma 3.000 vase, sono meglio tutte cose, non ce l'ha piccata tanto, tu mi hai fatto innamorare e già dovuto, curiosi e scusa, a me in saccia di rosa Michele è dedicata a te da parte di tua moglie grazia non resta un abbraccio Michele, tieni duro saluti da bari, ciao ragazzi grazie ciao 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 cazzo ciao ciao un abbraccio Remina Bass di Gaetano Settola Saluti da Lussemburgo dai ragazzi che siamo in tanti oggi ed era la canzone per Michele dedicata dalla moglie Grazia ciao Michele un abbraccio forte andiamo con il prossimo dedica di Enzo per la moglie Carmen Zappula, povero amor dai dai mandatemi le dediche e ve le passo in radio saluti dalla Germania ciao Luigi ciao Gucci forza ragazzi non vogliamo e siamo a casa e mi raccomando e questo virus lo sconfiggiamo dai ragazzi Carmen è per te questa canzone dedicata dal tuo marito Enzo dai quartieri tamburi paranto grande Zappula un abbraccio Carmelo un saluto a Mario dei tamburi chitarrista un saluto a Federica e Roberto e a mio amore a presto ragazzi mi raccomando restiamo a casa che c'è il virus in giro che c'è il virus in giro a che c'è il virus in giro grande canzone grande grazie per le vostre dediche ragazzi che mi chiamate a me tutte amate a me tutte amate sta di anzio da te c'era che me ne va figlio dopo le mie figlio da me a me c'era la scegna a me mamma grande canzone era dedicato per Carmen, suo marito Enzo dei quartieri tamburi Taranto saluti da Liverpool ciao ragazzi grazie che mi seguite grazie e questa era Carmelo Zappulla con Pauro Amore adesso passiamo alla prossima dedica Filomena dedica al suo marito Massimo la canzone una canzone a piacere e noi la mandiamo per lui vediamo cosa gli possiamo mandare ecco gli mandiamo un grande Nico Pandetta mi fa impazzire quando passi sotto casa con i tuoi dati massaggi massimo te la dedica a tua moglie Filomena grande Nico Pandetta grande Nico Pandetta grande nico ti aspettiamo in studio un saluto a tutti quelli che mi seguono e a tutti quelli che mi dicono un saluto alla pizzeria in via Orsini quartiere Tamburi saluta il mio cugino Michael un saluto dal vostro youtuber giovi 87 un grande nico bandetto ragazzi vai ballammo e non usciamo fuori di casa mi raccomando siamo dentro casa grande nico bandetta ci aspettiamo nico mamma mia che voce che ha questo cantante grande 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 passiamo al prossimo la prossima dedica io la dedico a due miei cugini a Cristian e a Vincenzo due fratelli che oggi fanno il compleanno e dedico questa canzone per loro Alessio buon compleanno ragazzi buon compleanno cugini vi voglio bene seguitemi sempre mi raccomando ciao ciao Chiara ciao ciao Franco ciao Romina ciao Anna ciao Concetta vai cantiamola ciao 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 Non sei che innamorate E colpa mia s'aggisbata Per pochi minuti Quando ho fatto male a te Mi compleanno amore mio Ma che si 18 anni vuoi Stasera a festa è importante Insieme a te Ma tu sui Io non volevo mai invitare E tu è importante E tu sui La tua rabbia mi accida E manchino di fotografia E tu vuole sostenere In te braccia Scusami Se tutto ci è in grossa Tutti che sono pazzi E sono cresciosi E mora se non fai Masci con me No Dedicato a tutti Quelli che fanno i compleanno oggi Ciao ragazzi da Giove 87 Saluto il mio zio Massimo Pochi minuti e tu vai via Ciao Massimo da Parma Ed è legale a tanta gente E preferito scappando via Almeno piglia Almeno piglio tu regalo Stasera sia della forte a te E si ci si chiama E per il tempo Perché ci si chiama Quali poco E si chiama Magari C'è la tua rabbia Grazie a tutti. Grazie a tutti. Buon compleanno, passiamo alla prossima dedica di Da Pinuccio per il figlio Roberto D'Alecce, Uomini Soli di Mauro Nardi. Mario, questa è la base del puo, te la ricordi? Quando la suonavi a casa tua? Il grande Mauro Nardi, un saluto Mauro! Il maestro dei maestri! Mamma mia che brividi questa canzone ragazzi! Spero che con le mie canzoni vi faccio compagnia! Mandate i miei video, mi raccomando a tutti, condividete questi video ragazzi! Mettere mi piace e grazie, grazie, grazie che siamo arrivati a 91 iscritti sul mio canale! Grazie, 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 grazie mille! Mettere mi piace e grazie a tutti! Mettere mi piace e grazie a tutti! Mettere mi piace e grazie a tutti! Mamma mia! Mettere mi piace e grazie a tutti! Grande, grande ragazzi! Mettere mi piace e grazie a tutti! Mamma mia! Saluto tutti i miei ziii, i miei cucini! A tutti i colore che mi vengono bene ragazzi! Seguitemi sempre! Mi raccomando seguitemi! ciao da battipaglie ciao ragazzi mamma mia mauronardi ragazzi che voce è vecchia sta canzone qualcuno se la ricorda bellissima bellissima ragazzi brividi mario mario sentila saluto tutti i miei melodici tutti franco messo, re di messo, tutti e chi ama questa musica ragazzi alzate il volume e cantate mamma mia non so voi ma io ho i brividi mamma mia ragazzi brividi e questo era uomini soli andiamo con la prossima Mimmo Dani ciao Mimmo ragazzi seguite anche Mimmo Dani mi raccomando Mimmo ti aspettiamo in studio quando vuoi mamma mia ragazzi è bella fare questa radio in compagnia con voi anche se l'ho vivido però vi ascolto e vi sento saluto a tutti ragazzi da Bari Foggia Barletta tutti tutti questo è l'ultima eh ragazzi tanto andavo mia scusa questa gloria insieme a me e tutto e tutto mi ha buscato si arredirà la patata grande Mimmo grande Mimmo ragazzi ragazzi saluto a tutti tutti vi penso a tutti ragazzi anche se la mia voce la mia voce me lo cerco lo cerco di cantare grazie che mi seguite ragazzi domani un'altra diretta altre canzoni altre canzoni nuove saluto a papà non tuttavia ci guarda guarda tak mu ci guarda no ed era Mimmo Dani vediamo se andiamo con l'ultima vediamo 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 andiamo con Gianni Ceresia la dedico io a tutti i miei fan a tutti quelli che mi guardano a tutti quelli che condividono i miei video ragazzi siamo arrivati a 91 iscritti non ci credo sono partito con 5 iscritti siamo arrivati a 91 grazie mille grazie ragazzi grazie di cuore condividete sempre i miei video mi raccomando ragazzi mandatevi i vostri amici mettetelo sullo stato di whatsapp grazie ragazzi grazie ve la dedico io questa dedicata per voi ragazzi ciao grazie ciao grazie ciao romina ciao vincenzo c'è tutti i miei cugini Samuel, Antonio dai alziamo i volumi dai alziamo i volumi questa è l'ultima questa è l'ultima è cresci in me quella speranza che dipendendo i miei cugini la vita che ho lasciato per te grande gianni ciao gianni ciao ragazzi alla prossima quello che mi manca non sei più la stessa condividete i miei video mi raccomando mettetele sullo stato di whatsapp così tutti li vedono sento il mondo le mi da mille cose che non sai darmi tu le mi da l'emozione e quella libertà un saluto a Mimmo bevi l'acqua un saluto a Mimmo bevi l'acqua un saluto a Mimmo ciao Mimmo un saluto a Mimmo di ricominciare cresci in me quella speranza che è di tenderti la vita che ho lasciato un saluto a Giuseppe mi ha risentito il viaggio di Genova giusta tutto computer, cellulari tutto fa le mi da tutte le cose che non sai darmi tu saluto a Zia Lucia alla salumeria Tarantosi Scouting qui a Tavallotti andate ragazzi la roba è fresca è buona le mi da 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 il mio condivido condividetelo mandatelo a tutti metterlo sullo stato di whatsapp e grazie di aver arrivato a 91 iscritti sono partito con 5 iscritti sono arrivato a 91 ragazzi io vi ringrazio continuiamo così fatemi arrivare fino alle stelle va bene? ok? ciao ragazzi alla prossima ciao a tutti veramente a zia Francesca, a tutti zio Nicola, zio Manuele, zio Massimo a zio Flomena, a zio Gus, a Camilla a tutti tutti ragazzi non mi dimentico mai di nessuno ok? se mi dimentico scusatemi ma mi arrivano un casino di messaggi un casino di dediche un bacio a tutti ciao da Giove87 a presto ragazzi e restiamo in casa ok? che sto io a farvi compagnia ciao ragazzi